Molto tempo fa, un alieno di nome Keeper affidò ai dinosauri il più grande potere dell'universo. Dovete custodire le energeme! Milioni di anni dopo, le energeme furono ritrovate e il perfido Sledge combatté spietatamente per impadronirsene finché i Rangers non lo sconfissero. Ma dalle sue ceneri è nato un nuovo temibile nemico. Solo una squadra di eroi potrà fermarlo. Caricatore di nuovo! I Power Rangers Dino Supercharger! Questo lago è davvero incantevole. Ha boccato davvero! Ho messo il cappello fortunato. Se peschi solamente scarpe, sarà merito del cappello. Ehi, io sono un playboy, non un pescatore. Pranzo! E cena! Wow! Tyler e Ivan devono vederla questa! Sorridi, Coda! Portami lì, devo misurarli! Scusami, amico, non sono molto delicato. Ah ah, non così in fretta! Vediamo se hai battuto Coda. Aspetta! Ehi, ehi, ehi! Ehi, non mi hai sentito! Dobbiamo stabilire chi prende il pesce più grosso e questo è il bello! Calma, Riley! Non ho invitato i tuoi amici a pescare per entrare in competizione con loro. Rilassati, non è una gara, ok? Va bene! Ragazzi! Sento che stavolta ho preso qualcosa! Beh, almeno hai cambiato già! Cod'è un grande? Cos'è, uno scherzo? Ai miei tempi i pesci erano grandi come scialuppe! Sono andati a pesca di trote, non di balene. Come vorrei essere con loro? Vi prego di mantenere la riservatezza. Da Xandar hanno comunicato che sulla Terra non c'è traccia dell'energem argento. Hanno cercato dappertutto. Non capisco, se non si trova sulla Terra, dove può essere? Ma che succede? Che cos'è? Un corpo sta entrando nell'atmosfera. Vista la traiettoria, pare sia diretto... Amber Beach è diretto qui! In a world full of strife We must fight to survive Try to break the chains that divide There is only one chance To take the right stance Hope I keep our power alive Go, go Power Rangers Don't you ever stop Go, go Power Rangers You will rise up to the top Rangers forever All together Operate the Power Rangers Not a time Eccolo laggiù Wow Cosa credete che sia? Non ti avvicinare Non abbiamo idea di che cosa sia Guardate! Io sono il Silver Ranger Vi ho inviato questo messaggio dalle zone più remote dello spazio Nonostante io sia legato all'Energemma Argento La grande distanza che mi separa dallo Zord Titano Ha fatto sì che lo Zord venisse disattivato Sì, l'Energemma Argento si trovava nello spazio In questo momento lo Zord Titano si trovava No! Bel colpo, non c'è che dire Ti avevo detto di non danneggiarlo Vabbè, dammi quel blaster Uffa, mi stai facendo venire un gran mal di testa Non possiamo semplicemente distruggerli e farla finita Non ci riuscirete, brutti mostri È l'ora dei Morpher Caricatore Dino Pronto Caricatore Dino Attivato Energia Scatena il potere Annientiamoli Fermati Mi stai facendo venire le vertigini Non è colpa mia, sei il cervello arrugginito E rendi felice È un piacere prenderti a calci Ti ho preso Ah, credimi Se fossi in te non mi farai troppe illusioni Non basta La capsula è mia Sbagliato, tieni giù le zompe Oh no, master fiori Adesso rispediamoli a casa loro Fendente Power Oh no, la capsula sembra distrutta Già, ma forse posso fare qualcosa Portiamola al laboratorio Sì, prima che Fury e i suoi tornino all'attacco Ragazzi, guardate come lancia un pescatore professionista Wow, niente male Ehi, forse ho stabilito un nuovo record Scusa, fratellone, ma non hai nessuna chance contro di me Mio turno Io ho vinto? Beh, non esattamente Ok Ci provo anch'io Il mio cappello! Wow! Yeah! Ho fatto centro Ma dai! Non conta Non volevi arpionargli il cappello E quindi? In questo sport l'unica cosa che conta è l'abilità Ci stiamo solo divertendo Non ci sono limiti Ci si diverte così Beh, io no Ehi, dove stai andando? Faccio un giro in barca Lontano dalle tue regole Sono rimasti alcuni verbi? Sì Ma molti meno Come verbi? Ehi, che... Sembravano spaghetti Che schifo! Sing! Ma bello senza speranza! Potevamo trovare lo Zorda Titano E tu hai rovinato tutto Non importa Sing mi ha indicato il luogo esatto dove trovarlo Cosa? Ma non è possibile Il messaggio si è interrotto Non te la prendere, palla di pelo Sai, quando si tratta di scopare qualcosa Ho un fiuto infallibile Come hai fatto? Silenzio! Prendete Upbird Trovate quel donato Zord E inceneritelo all'istante Ricevuto! Sarà un gioco da ragazzi Con la mia elettro-lencia Quindi l'Energem Argento Ha trovato il modo di andare nello spazio Davvero sorprendente Già E quando avremo trovato tutte le dieci Energem La missione sarà compiuta Per caso hai scoperto dove si trova lo Zorda? L'attacco ha completamente distrutto la scheda di memoria Purtroppo non posso più localizzarlo Ma se provassimo a mandare un messaggio al Silver Ranger? Posso provare Sto cercando di isolare la frequenza di trasmissione Se non potremmo disporre del suo aiuto Sarà impossibile trovare lo Zorda Ora capisco perché Snyde ha scelto te Lo Zorda Titano è sott'acqua Diamo una bella scossa a questo posticino Aspetta Laggiù c'è un umano Ho proprio voglia di un bel arrosto Che cosa? L'uomo in mare! Bel colpo ma adesso fulmina lo Zorda Titano State di guardia mentre mi ricarico Tutto a posto? Matt è sparito Voi l'avete visto? Non riesco a trovarlo Riley! Vieni qui! Che c'è? Guarda cosa ho trovato Questa è la barca di Matt E lui l'hai vista? No Ma ho trovato questo Matt Matt! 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 Ma dove sono? Ehi là! C'è qualcuno qui? Ma che razza di posto è questo? Funziona Matt! Matt dove sei? È lui! Matt! È tutto a posto? Sì Riley Cos'è successo? Ero sulla barca E... Mi ha colpito qualcosa Non so cosa fosse Magari era un fulmine Mostro Vai elettrovenza! Un fulmine! Allora sono stati loro ad attaccarlo Non dobbiamo farci vedere Venite! Non so dove mi trovo Ricordo di essere stato scaraventato in acqua E mi sono risvegliato qui Intorno a me crolla tutto Ed è buio Aspetta C'è qualcosa Ti ho mandato una foto È arrivata Quello è... Lo Zord Titano Deve averlo salvato Allora è sott'acqua Resta lì Mi manca l'aria Senti Respira lentamente Ricordi quello che mi hai detto Devi rilassarti Ok? Questa è una situazione un po' diversa Sì Quello è proprio lo Zord Titano Il fratello di Riley è bloccato all'interno I mostri vogliono distruggerlo Cercate di resistere Stiamo arrivando Costruisco un caricatore Titano E poi vi raggiungo Va bene Andiamo Ispirare è sempre più faticoso Abbiamo poco tempo Ragazzi Siamo qui Bene Matt Ho una bella notizia I Power Rangers sono qui per salvarti Uscirai presto da lì Mi senti? Va presto Riley Matt Il cellulare gli si è spento Andiamo Facciamo un barbecue Fermiamolo Oh no Io non credo Rangers Non la passerete liscia Questo è quello che credi tu È l'ora dei Morpher Caricatore Dino Pronto Caricatore Dino Attivato Energia Ah Scatena il potere Facciamoglielo pagare È colpa inutile Huckbird ha già distrutto il vostro prezioso azzardo Quindi niente poteri Insupplementari Sei negato Lo sai Però hanno un alito che stende Guarda un po' chi è venuto a trovarti Il Red Ranger Ti conviene recuperare la lenza Azzai Odino Armatura Ah Ve la sai cercata Assaggerai uno dei miei lanci micidiali Preparati al decollo Red Ranger Hai preso freddo? Fatti scaldare un po' Combattimento bagnato Combattimento fortulato Preparati ad essere annientato Preparati ad essere annientato Che forza Grazie Keter Fury Sparisci o dovrai vedertela con me Io non ho tempo per i tuoi giochetti Sei stato stratosferico Adesso che sappiamo dove si trova lo Zord Titano Possiamo procedere Ma che cos'è? Questa non sembra opera dei mostri Finalmente la mia elettrolenza è carica Dai una mano agli altri Io penserò a togliere l'acqua dal lago D'accordo Sollevatevi acqua Così finirò per arrugginervi State bene ragazzi Cos'è successo? Hanno portato a galla lo Zord Titano Meglio levare subito le tende Guardate Che forza Grandioso Matt potrà respirare Ora risvegliati Zord Titano Presto sarai riattivato amico mio D'accordo Se non posso distruggere il vostro Zord Distruggerà ognuno di voi Questo è tutto da vedere Caricatore Dino pronto Attivazione T-Rex Super Charge pronto Poverete i Dinosauri Pronti a combattere Power Rangers Viva Super Charge Vi trasformerò in malgine per i pesci Ho proprio voglia di divertirmi un po' Siete soltanto dei pesciolini insignificanti Zord Titano si sta risvegliando Lo sapevi che ho la testa dura Cosa? Adesso tocca a me Unione delle armi Super Charge Raffica Morph Ci vuole ben altro per affondarmi Pollusco Non ci credo È ancora intero Visto? Non sei riuscito a scalfirmi Red Ranger Passiamo alle maniere forti Caricatore Vittoria Dino pronto Ottima idea Caricatore Extra Dino pronto Unione Tutti insieme Potere dei Dinosauri Pronti a combattere Caricatore Vittoria Dino attivato Caricatore Extra Dino attivato T-Rex Super Charge Vittoria Maximum Corpo finale Accidenti Mi hanno colpito e affondato Davvero fantastico Slide Fammi diventare gigante come una balena Lo Zord Titano si sta alzando Puoi farcela coraggio Tu vuoi essere forte Zord Così bravo Matt ti salveremo Sì Così Ora che è in piedi Ti daremo una lezione Oh oh Abbiamo un grosso problema ragazzi No Matt Sembra tutto ok Che va Hai ancora voglia di combattere Ferro Vecchio È davvero lo Zord Titano Non riesco a crederci I mostri vogliono distruggerlo E metterla dentro Tranquillo Il caricatore Titano è pronto Ma questo Zord è speciale Servono tutti i nostri caricatori Dino Per liberare i suoi poteri Ci pensiamo noi Riley Ora ti devi ritrasformare Tuo fratello non può vederti così D'accordo Fingerò di non conoscervi Fidati di noi Lo salveremo Caricatori Dino Pronti Caricatore Titano Attivato Caricatori Dino Attivati Oh ma che paura Riley C'è il tuo fratello È salvo Matt Matt Come stai? Riley Ce la fai ad alzarti? Mi hai fatto spaventare lo sai Sembra che sia tutto a posto Wow I Power Rangers Ti siamo molto grati Senza di te non avremmo trovato lo Zord Titano Ma adesso abbiamo una missione Andate Rangers Grazie Noi stiamo bene Quel grosso pesce inizia a puzzare È ora di sistemarlo Mi vincerò con i miei Guarda che sei tu Uleska Caricatore Dino Pronto Ipertino Attivato Caricatore Dino Pronto Ciabola Superacceleratore Dino Supercaricatore Acceleratore Dino Innesca Superacceleratore Dino Attivato Attivato La cabina dello Zord Titano è davvero incredibile Questo Zord sembra potente È il momento della pesca con la lancia laser Così Usa i nostri caricatori Dino per creare attacchi nuovi Non riesco a cuovermi L'hai mobilizzato con la forza di gravità Ma che fai? Non sono un fritto misto Voglio aumentare la potenza Mi state facendo davvero arrabbiare? Attivare Megazord Titano Charge Megazord Titano Charge Attivato Megazord Titano Charge Pronto È fantastico Entriamo in azione Non scamparai al mio tridente titanico a massa di rocide Ma che succede? Non avrò dimenticato di affilarla All'attacco È ora di mettere alla prova la nostra ascia Titano No, mi roviti gli addominali Per mille canne da pesca Vi distruggerò per quello che vi avete fatto, Rangers Che paura Ascia Titano Adesso che altro c'è? Sciabola Super Acceleratore Dino Attivata Caricatori Dino Innescati Sciabola Super Acceleratore Dino Distruzione Finale Colossale Questa volta vanno a fondo davvero Sei Mostro Eliminato Forse potrà ingannare Snide Ma non può ingannare me Come sapevi dove si trovava lo Zorda Titano? Chiamiamola Intuizione Allora non mi sono spiegato Chi ti ha detto dove si trovava lo Zorda Titano? In confronto al mio capo Tu non sai neanche cosa significa essere cattivo Fammi passare, parlo di pe... Bastare Che succede? I miei sospetti hanno trovato conferma Se ti capitasse di incontrarlo di nuovo Devi distruggerlo Con vero piacere Questi sciocchi non sanno contro chi si stanno mettendo Che l'acqua ritorni nel lago Ora che sappiamo che l'Energemma Argento è al sicuro Possiamo concentrarci sul nostro compito finale Sconfiggere Ekon Il primo passo è trovare la sua base Questa sarà la mia missione Ormai ci siamo vicini Vedrai Quando tutto sarà finito potremo ricominciare Sii prudente Mi mancherai molto Mi sento in colpa per questa storia Non c'è motivo Anzi ti devo ringraziare per quello che hai fatto Se non fosse stato per te Non sarei nemmeno qui Tu mi hai salvato la vita Rai Ogni tanto ci capita di litigare Ma ci vogliamo bene lo stesso Ed è questo che conta Già Credo che lo appenderò a lungo È il più grande che abbia preso Sì, un bel 44 Sai Koda Avevo capito che tu avessi preso quei pesci a mani nude Invece hai usato i vermi come esca Questa è merenda Non esca Che snus per comitare Che snus per la vita Rai Che snus per la vita Rai Che snus per la vita Rai Molto tempo fa un alieno di nome Kieper affidò ai dinosauri il più grande potere dell'universo Dovete custodire l'Energemme Milioni di anni dopo L'Energemme furono ritrovate E il perfido Sledge combatte spietatamente per impadronirsene Finché i Rangers non lo sconfissero Ma dalle sue ceneri è nato un nuovo temibile nemico Solo una squadra di eroi potrà fermarlo Caricatore di nuovo I Power Rangers Dino Supercharger Attento a quello che fai Se mi rovini le unghie poi sarò io rovinare te Maddene mia Smettila di seguirmi Oh caspita Churio Vedo che hai un'ammiratrice Lasciami in pace Non è il mio tipo Continua a girarmi attorno come una mosca fastidiosa Sembra che questa Vivix abbia deciso di cercare l'amore nel posto meno adatto Le servirà per più sicurezza in se stessa Ma come per sua fortuna Io sono la regina incontrastata del maquillage E ho del trucco magico per tutte le occasioni Favoloso, toglie energia, scambiacorpo e romantico Pronta per diventare favolosa Che il party abbia inizio Cascita, sono una ragazza bellissima Ma molto cattiva Chiamatemi Beauty Crew Per me sei sempre orribile Ma... Questi make up sono veramente straordinari Mi è venuta un'idea su come usarli per distruggere i Rangers Una volta per tutti In a world full of stride We must fight to survive Try to break the chains that divide There is only one chance To take the right stance Hope I keep our power alive Go, go, Power Rangers Don't you ever stop Go, go, Power Rangers You will rise up to the top Rangers, move on All together Silver Ranger We power Rangers Devi tornare sul pianeta Terra Silver Ranger Ci senti? Qui parla il pianeta Terra Devo orientare tutte le parabole verso il prossimo settore Bene, ora sono allineate La perfezione Proprio come Kaylee Kaylee, io volerei sulla luna per te Non capisco cosa voglia dire Ma di sicuro deve essere un complimento Sì, volevo che fosse speciale Beh, lo è Già Anch'io ho finito mio razzo Mio strano però Forse mancano pezzi Sì, io credo di averli trovati Devo andare Scusatemi Ti procurerò un modello che si monta senza la colla Sei pronta? Chiudi gli occhi Sì, va bene Ora aprili Kaylee Volerei sulla luna per te Grazie Sei stato davvero dolce Già Oh, e non è tutto Tadà Cibo per lo spazio Sì Disidratati sotto vuoto e direttamente dall'Agenzia per lo Spazio Oh, caspita Sarà un buon allenamento per quando tu sarai un astronauta Il mio succo di frutta da portare nello spazio E ora Buon anniversario Salute A questo non lo farò a gravità zero No No, adesso no Che succede? Ecco, mio amico ha un pesce ammalato Bubbles Bubbles? Ha bisogno di me, mi dispiace D'accordo, se è una cosa molto grave Farò il più presto possibile, d'accordo? Non ci metterò molto Ok Ragazzi, che succede? Miss Morgan ci ha mandato queste coordinate Qui non si vede nessuno Molto bene Torno da Kaylee Oh, siete terribilmente carini Risparmierò la vita a chiunque di voi vorrà diventare Il mio fidanzato Ti ringrazio, ma io passo Ci rimane soltanto una cosa da fare E' l'ora dei Morpher Caricatore Dino Pronto! Caricatore Dino Innescati Energia! Scatena il potere! Eliminiamoli! Ehi, da dove sbuchi? Basta con questi Bambèi senza faccia Ora li truccherai Con il mio Togli energia Diventeranno Delicati Come neonati Salve ragazzi Truccali Così potremo eliminarli Spero che questo vi piaccia Ecco Bene Sistemati Cosa succede a me? Sono debole Deve essere stato il make-up Ho preso un po' del loro potere E lo darò A te A te E a te Eccellente Ora attaccatele Fanno Nostri colori La forza del cavernicolo Ehi Questa volta non scherzano Stanno usando il nostro potere Ciao Viacremo Non c'è nessuno dei Rangers Che voglia diventare il mio fidanzato Almeno li abbiamo resi più deboli Ma io mi sento così sola Divix Venite lì Ciao Ciao È il momento di andarci Oh no Ci stanno scappando Anche se siamo deboli Possiamo battere i Virix Lo spero Quel make-up è pericoloso È vero Sì Non perdiamo tempo Coraggio Tyrant Andiamo Sì Ora possiamo fermarci È il momento della fase 2 del piano Fermi dove siete Andate a cercare aiuto Io vi copro le spalle L'hai voluto tu Ranch Ormai è passato molto tempo Perché nonostante il make-up Non ho ancora un fidanzato Perché gli umani Non trovano traente Una con il tuo aspetto Vogliono qualcuna Che assomigli A quella Ci vediamo dopo la lezione È il momento di usare Il mio make-up Scambiacorpo Aiuto Presa Sta ferma Se non vuoi guai peggiori Un po' te Un po' te Sì Il corpo scambierà Oh no Cosa mi hai fatto? Da un'occhiata qui Oh no Sono orribile Chiudi quelle enormi labbra E muovi Non ti saluti Cara Non ci serve Le mie trasformazioni Metteranno in completa Confusione I Regis Iban Usa tutti i nostri caricatori Dino Ottima idea Caricatori Dino Innescati Lava Di fordore Guardate Trucco andato Io Tornato forte Forti anche voi Sì Sì Prendi questo Faccia di latta Ora gli altri stanno bene Ok Finiamo l'ammasso di ferraglia Oh Accidenti Accettati Rex Raffica Meglio andarsene Sembra che Rex sia scomparso Di nuovo Andiamo via Ok Quello è il tuo nuovo fidanzato Vieni Aspetta il caffè Ok Fingi di essere in pericolo E poi usa il make-up romantico Adesso mi prendo Aiuto Ehi Aiuto Ferma dove sei? Ammasso di cuori di marzapane E' meglio che me ne vado da qui Non preoccuparti Ora sei salva Ti ringrazio Tu sei il mio eroe Sei così coraggiosa E carina Grazie E tu sei bellissimo Se n'è andata Molto bene Io sono felice Vuoi mangiare qualcosa? Con te sì Ehi Che gli succede? Mi piace il modo in cui bevi Davvero? Appena incontrato? Cos'hai attorno al collo? Questo Niente di importante È solo una pietra Zuccherino Oggi devi avere molto appetito Zuccherino Ecco l'altro frullato che hai chiesto Oh no Mi dispiace L'hai fatto apposta No No Vieni Britney Usciamo da qui Tyler Io Io non volevo Io Aspetta un momento Cosa ha Tyler sulla schiena? Quella è pittura Di un mostro Sì Come quella con cui ci hanno attaccato Ma adesso il colore È diverso È rosa Forse è per questo che Sir Tyler si comporta così Ragazzi Miss Morgan ha rilevato delle presenze aliene Controlliamo Tyler Tyler potrebbe essere in pericolo Chase Oh Kaylee Ho avuto il tuo messaggio Come sta il pesce Bubbles? Bubbles? Sì Sta meglio? Sì certo Ma lui Ha un problema Ha una pinna E continua a nuotare in cerchio Kaylee ascolta Devo proprio andare Mi spiace Ha un problema Ha una pinna? Sì lo so Sembra strano Io Ti chiamo dopo Ok? D'accordo Li vedete? Potemi uscire! Aiuto! Sono bloccata qui dentro! Aiuto! Attento Vi ringrazio moltissimo Stai indietro Ti prego Non abbiate timore Dovete aiutarmi Non sono io Che cosa significa? Sono una ragazza normale Un essere tutto rosa Un essere tutto rosa Ha scambiato il mio corpo Con un mostro Ecco Controllate i documenti Tu sei Britney? Sì Vi prego Aiutatemi a riavere il mio corpo Sta tranquilla Ma prima dobbiamo nasconderti Pensa che Halloween Sia arrivato in anticipo Quest'anno Ok Non vedo niente Ciao ciao Questo è un nuovo look Orribile, vero? Sì, capisco il problema Bisogna riportare il mostro nel suo corpo E distruggerlo Ma com'è possibile fare lo scambio? Beh, è impossibile per noi L'unica soluzione è convincere il mostro A tornare nel suo corpo Allora ci serve qualcuno Che le parli dolcemente Per convincerla a fare tutto per lui E c'è soltanto una persona Che può parlare così dolcemente a una ragazza Chi? Io? Ah, no, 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 no Senti te Io sono fidanzato con Kaylee Chase Prima ti decidi a farlo Prima potrai tornare da lei Oh, che pietra meravigliosa Sai, sarebbe un perfetto anello di fidanzamento Posso prenderla? Qualsiasi cosa per te Tyler, ci si comporta così con gli amici Non mi hai presentato a questa meravigliosa ragazza? Che gentile Sono Britney Britney? Ah, Britney Britney Suona come un'onda che scivola dolcemente sulla spiaggia Vattene! L'ho vista prima io No, tu te ne vai! Sai, non potevo dividere la tua bellezza con un'altra Britney Tu sei la mia vita Allora tu mi ami? Non mi serve nemmeno un make-up Vieni da questa parte Coraggio, andiamo Poesandra, Ranch Avete detto che Beauty Cruel era con il Red Ranger Ma ora è con il Black Ranger Quando vi avrà sistemati io Qual è il tuo problema? Il Black Ranger sta architettando qualcosa, lo so A me non importa se Beauty Cruel prenderà l'energia in maniera o quella rossa Ma quando avrà preso una del due dovrà dimostrarmi la sua lealtà Distruggendo il suo nuovo fidanzato Anche lei deve imparare che l'amore fa soffrire Lo sai che cosa mi piace di te? Tu sei così... Naturale Naturale? Sì, sai... Sono felice che tu sia come sei Già... Ma onestamente... Continua Beh, ecco... Fisicamente non sei il mio tipo Cosa? Sì... Mi piacciono le ragazze con... I capelli corti A caschetto Adoro i capelli tagliati a caschetto Sì, anche a me piacciono a caschetto Sai cos'altro mi piace? No, che cosa? Le labbra grandi Molto grandi Grandissime Delle enormi labbra rosse E gli occhi come ti piacciono? Non mi importa degli occhi Gli occhi non servono Giusto Niente occhi Però... Non voglio che ci rimani male Stavo solo dicendo che sarebbe un sogno che sia vera Non troverò mai qualcuna così perfetta Forse l'hai già trovata Aspetta qui un minuto Brinley! Io volerei sulla luna per te Come hai potuto? Kay? Aspetta, non è come sembra! Chase, è tutto Kay? State pronti a riceverla Il mostro sta tornando Ottimo lavoro Gli dirò quel che penso del suo stupido regalo Ridammi immediatamente il mio corpo Benissimo, puoi riaverlo Il corpo scambierò Così va molto meglio Ferma, dove sei? Dolcezza, non mi riconosci, sono io E tuo amore Mi sono trasformata per te Adesso sono la tua donna perfetta Capelli corti, labbra grossa e senza occhi Hai detto che volereste sulla luna per me Ti ricordi? Volerei sulla luna solo per una ragazza E per colpa tua Io l'ho perduta Chase! Sei tu! Cosa? Voi Rangers mi avete ingannata! Penso sempre che tu sia bellissima Io ti amo! Ormai è troppo tardi Andiamo, ti porto a casa Adesso vi distruggerò tutti Morferdino Raffica! Oh, i miei make-up magici! Mi sento... strano Ottimo Ehi, e quella chi è? Devi solo sapere che non è la ragazza per te Lei, ragazza sbagliata per tutti Eccoti qui! Cos'è successo? Cara, hai un aspetto orribile Il mio make-up magico è stato distrutto Questo significa che l'incantesimo... È svanito È l'ora dei Morpher! Caricatore Dino... Pronto! Scamere il potere! Power Rangers! Dino Super Charge! Il Black Ranger è Chase Minix, a me! Rendeteli! Facciamo la finita! Dammi ancora un'occasione, amore mio! Vuoi scordartelo? Direx Super Charge, attivato! Direx Super Charge, pronto! Tristego, attivato! Direx Super Charge! Formazione Tristego, pronta! Colpo finale! Ecco la ragione, l'amore può sopprire! E vai! Sì! Oh no! Partiamo via da te! Non la distruggeranno così facilmente Azione al Mega Raggio! Questo sì che è un fantastico make-up! Prendeteli ragazzi! Qui si mette male! Candle deve aver evocato lo Zord Titano! Caricatore Dino, innescati! Mega Zord Titano, charge, pronto! Caricatore Dino, pronto! Superacceleratore Dino, attivato! Finiamo questo orribile corteggiamento! Oh, perché non mi tieni stretta, stretta tra le tue braccia magnifico, Mega Zord? Vattene, ci stai mega annoiando! Te la farò pagare! Non potete sconfiggere due Spikeball e due Bremi Zord! Formiamo il Mega Zord Ptera Charge! Insieme a Shelby! Caricatore Dino, pronto! Attivare Mega Zord Ptera Charge a formazione Tricera! Caricatore Dino, innescati! Unione degli Zord! Mega Zord Ptera Charge a formazione Tricera, pronto! Eliminiamo questo essere assurdo! Mi state diventando sempre più antipatici! Zord Titano, distruzione colossale! E ora una trasformazione estrema! Sciabola Superacceleratore Dino, attivata! Caricatore Dino, innescati! Sciabola Superacceleratore Dino, trapano Power! Colpo finale! Potremmo darci almeno l'ultimo bacio! Mostro eliminato! Sì! Stimata! Oh no, mostro! Non si devono mescolare i meccati magici! Avreste dovuto portarmi le energeme! La prego! Non sa cosa sta facendo! So bene cosa sto facendo! E non sarà piacevole! Ha scappiato i nostri corpi! Siamo orribili! Ciao! Ciao! Kaylee, ti posso spiegare tutto? Parli di Bubbles, di quel pesce? Eh, beh... Dimmi di Britney! Mi dici perché voleresti sulla luna per lei? È vero! Non te lo posso spiegare! Vorrei farlo, ma non posso! E non posso neanche dirti perché non posso farlo! Tu meriti qualcuno che condivida tutto con te! E sfortunatamente non sono io! Chase! Il make-up di Beauty Crew! Adesso lo so perché amo così tanto il Black Ranger! Tu sai tutto! È un vero sollievo per me non dovertelo tenere più nascosto! Lo sai che deve rimanere un segreto? Naturalmente! Sono così felice che tu sia nella mia vita! Mi spiace... Bubbles? Sì! Vai! Prometto che non dubiterò più di te! Grazie! Ragazzi! Mi sentite? Vi devo dire qualcosa di importante! Perdo il segnale! Senza il vostro aiuto! Non posso venire sulla Terra! Che cosa te lo impedisce? Mi trovo in un pericolo gravissimo! Senza il vostro aiuto l'Energemma Argento sarà perduta... Per sempre! Molto tempo fa, un alieno di nome Keeper affidò ai dinosauri il più grande potere dell'universo! Dovete custodire l'Energemma! Milioni di anni dopo, le Energemme furono ritrovate e il perfido Sledge combatte spietatamente per impadronirsene finché i Rangers non lo sconfissero! Ma dalle sue ceneri è nato un nuovo temibile nemico! Solo una squadra di eroi potrà fermarlo! Caricatore Dino! I Power Rangers Dino Supercharger Miss Morgan, deve fare il possibile per scoprire dove si trova il Silver Ranger! Sì! Così potrebbe dargli una mano usando lo Zort Plesio! Ci sto provando in tutti i modi! Ma la comunicazione intergalattica è complicata! Non preoccupatevi, lo troveremo! Guarda, Coda! Grazie a questo nuovo rubinetto, lavare i piatti sarà uno scherzo! Sembra serpente d'acqua! Dai, provalo almeno, credimi non è pericoloso! Forza, vieni qui! Io non volerei provare! Giornata fiacca, eh? Già! Puoi portare del tè freddo a una vecchia signora? Certo, con molto piacere! Coraggio, fidati di me! Fai almeno una prova, non ti morde! Ok! Tyler! Scusami! Visto? È facile da usare! Ma non schiacciare quel bottone che... Io ho ragione! È serpente d'acqua! Oh! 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 Grazie a tutti Go, go, Power Rangers You will rise up to the top Rangers forever All together Power Rangers Power Rangers Cercati chiuderlo, cosa? Che cosa combinano? Ho già fatto una doccia stavattina Lo distruggo! Ha smesso Serpente d'acqua eliminato Bastava solo chiudere l'acqua Oh, accidenti! Chiamate subito l'idraulico Non serve chiamare l'idraulico Ricorda, regola numero uno Non spendere un centesimo Se puoi arrangiarti da sola Mai dimenticare le tue regole Nonna, che ci fai da queste parti? Oh, niente Sto solo cercando di dare una mano Per evitare che il tuo museo cada a pezzi Ah! Non vuoi presentarmi i tuoi amici? Ah, certo! Coda, Tyler, Chase, Ivan, Riley, Shelby Lei è mia nonna Salve! Che sorpresa! Tesoro! Prima che mi dimentichi Ho portato una cosa per te Andiamo Stavo esplorando il Canyon Brindlin Quando ho trovato questo oggetto In una grotta antica Sembra un dispositivo Per riflettere la luce Sai, ho pensato Che potresti esporlo nel tuo museo Grazie, ma... Al museo non servono nuovi reperti D'accordo Come non detto Vado a cambiare le lampadine Nel negozio di souvenir Che c'è, Coda? Io... Conoscere questo Portatemi nel Canyon Per favore Fermo Siamo nella zona indicata Ma... Qui non c'è nessuna grotta Questo posto essere... Familiare Ehi, aspetta! Ragazzi, venite a vedere! Coda, come hai fatto a trovare la grotta? Questa... Essere casa mia Grandioso! Seguitemi! Dai, andiamo! Sembra di essere tornati nel paleolitico Abitavi qui con la tua famiglia? Più di centomila anni fa È incredibile! Sì, qui... Noi dormire... Vicino al fuoco Queste pitture rupestri sono stupende! Certo! Noi usare succo di bacche e cacca di mammut Ehi! Chi è quel simpatico signore? Ritratto di mio nonno Grande eroe Lui... Dava regole a... Nostra tribù Lui dire... Non andare mai in parte proibita della grotta Ed era quella la parte proibita? Coda... Che cosa c'è lì dentro? Nonno dire sempre... Qui... Essere molto pericoloso Lui dire... Mai superare questi sassi Ma adesso tuo nonno non è qui Andrà tutto bene, vedrai! Io mai disobbedire a regola del nonno, ma... Non succede niente! Visto? Sassi non importanti Regola sciocca Wow! Forte questa grotta Vedete qualcosa di strano? Qui non c'è niente Un momento Sembra che questo osso blocchi qualcosa Una porta magari Cosa ci sarà lì dentro? Forse non dovremmo... Troppo tardi, Milani Ragazzi... Che succede? Sarà meglio rimettere tutto a posto... Già L'avete visto anche voi? Sì Seguiamo Ma che cos'è? Finalmente sono libera! Quello è brutto mostro delle storie del nonno Non ricordare tutto, ma... Molto cattivo Sembra un mostro tropicale Ehi! Tu invece mi ricordi quel vecchio cavernicolo Che mi ha rinchiuso in quella grotta centomila anni fa? Finalmente potrò vendicarmi! Prendiamola! Sono molto più forte di quel che ha poi il suo mote! Dopo tutto questo tempo è bellissimo poter strafazzare di nuovo degli esseri umani! Vi mando a tutti cappò! Che cosa ti ricordi di questo mostro? Io ricordare poco, ma... Ci vediamo, Voluschi! Divertiamoci con i raggi del sole! Io ricordare adesso! Andare nella grotta! Veloci! Veloci! Sì! Raggio vacanziero! Il sole è fantastico! Non c'è l'ora di abbronzarmi! Che state facendo? Venite al riparo! Non prendiamo ordine oggi, capo! La informo che siamo tutti ufficialmente in vacanza! Che stanno combinando! Adesso ricordare storia del nonno! Se noi andare al sole, diventare come loro! Con i suoi raggi, mostro fa smettere tutti di lavorare! Niente caccia, nessuno più mangiare! E come ha fatto tuo nonno a fermarlo? Io non ricordare, ma l'ente che non l'ha trovato in grotta, importante! Ok, torniamo al laboratorio! Dobbiamo ripararci dal sole! Pronto? Arriviamo! Sì! Andiamo! Siamo all'esterno del nostro studio e tutti stanno abbandonando le scuole e gli uffici per andare in vacanza! Facciamolo anche noi! Coraggio, Jake! Ehi! Tutto questo è opera tua! L'hai fatto senza il mio permesso, Lofer! Io non ho fatto proprio niente! Di me è stata l'Ishare, mia sorella gemella! Ha ragione! Gli apparecchi l'hanno individuata nello spazio! Stai radiando la sua energia che scatena una voglia irresistibile di andare in vacanza! In pratica, è riuscita a trasformare metà degli abitanti della Terra in fannolloni e buoni a noi! Inclusi i Power Rangers! Mi dispiace tanto! Posso convincerla a spegnere quel raggio, anche se noi mostri ne siamo immuni! Immuni? Esatto! Direi che è la situazione perfetta! Prego! Mentre i Power Rangers se ne vanno in vacanza, noi invece ci mettiamo al lavoro! E rubiamo le preziose energie! Hai sentito, Churio? I Rangers sono andati in vacanza! Adoro rovinare le vacanze! Forza, andiamo! Kendall, ecco qui! Grazie, Coda! Speriamo che possa servire! Tyler! Salve, Miss Morgan! Guardi attentamente! Ci siamo, Chase! Parti! È un bel guaio! Ridotti così rischiano di farsi rubare le energelle! Se tuo nonno ha usato questa lente per fermare il mostro, dobbiamo riuscirci anche noi! I disegni nella grotta potrebbero aiutarci, ma... Tu sei l'unico che può interpretarli! Occhio a Red Ranger! Fantastico! Occhio a Red Ranger! È meraviglioso! Sembra che si siano dimenticati di essere Ranger! Stai pensando quello che penso io! Li buttiamo giù dalle bici! No! Questa è l'occasione perfetta per rubare le loro energie! Aspettiamo! Ciao ragazzi! Anche noi siamo in vacanza! Bene! Andiamo in vacanza insieme! Venite! Sarà come bere un bicchier d'acqua! Questa la prendo io! Lasciami! Hai balla con me! La voglio parlare! Possiamo fare una pausa da questa vacanza! È ancora presto! Venite con me! Sì! Aspettate! Sento che le energie mi stanno abbandonando! Quando avremo le energete, ci prenderemo una vacanza da questa vacanza! Penso ci sia tutto! Ottimo lavoro, Coda! Anche se alcuni disegni sembrano incomplati, direi che ci siamo! Facciamo un tentativo! Punta la lampada sulla lente! Che cosa abbiamo sbagliato? Essere colpa mia! Mai disobbedire alle regole del nonno! Credimi, tu non sei certo il primo che disobbedisce ai nonni! Aspetta! Forse non occorre completare i disegni! Forse ci basta l'aiuto di nonna Betty! Andiamo e speriamo che sia ancora al museo! Non c'è tempo da perdere! Vuoi forza la Shelby? Sì! Ah, sì! Prova! Rangers, non immaginano neanche che stiamo per rubare le... Ehi! Vi teniamo l'energente mentre giocate! Che cosa fate qui voi due? Ciao, Fury! Noi li stiamo stancando, così poi possiamo rubare l'energente! Non era previsto dal piano di Ekon! Oh, bello! È questo che volete, brutti mostriciattoli? Rubare l'energente! Sì, quelle gemme saranno mie! Troppo lento! Come spadaccino lascia alquanto a desiderare! Oh, bello! Passo! Alto! Così forte quanto ti avrò distrutto! Questa vacanza è paleofantastica! E questi proto-hamburger sono squisiti! Non ci credevo! Porridge! Ma io sono in vacanza! Avevi ordinato un'altra cosa, ma questo è molto più sano. Sazio e non fa male! Scusate, permesso... Nonna Betty! Mi serve il tuo aiuto per una cosa importante! Tu hai bisogno di me! Sì, ne ho bisogno davvero! È così bello sentirtelo dire, piccola mia! Non me lo chiedevi più da quando ti ho insegnato ad allacciarti le scarpe! Questa cosa mi rende felice! Anche se non riesco più a dirtelo! Io ho sempre bisogno del tuo aiuto, nonna! Cosa posso fare per te? Scommetto quello che volete, che questa è una lente primaria! Quindi all'altro capo di questo aggeggio dovrebbe esserci una lente secondaria! Oh! Ma dov'è? Noi avere una lente sola, nonna! Bene! Per vostra fortuna ne ho una di riserva! Perfetto! Forza, collaudiamolo! Pronto, Koda? Sì, vai! Che cosa sto facendo? Ho una riunione alle tre! Come sono vestita! Dobbiamo andare a prendere i bambini! Brava, ce l'hai fatta! A volte mi dimentico di dirtelo, ma tu sei davvero fantastica! Sei un tipo molto speciale anche tu, piccola mia! Sì! Chiedo scusa, ma ho una montagna di piatti da lavare che mi aspetta! Ok! Adesso dobbiamo proiettare quel raggio su tutto il pianeta! Porterò la lente nello spazio con lo Zord Plesio! Koda, trova gli altri e controlla che le energemmi siano al sicuro! Io dovrei stare attento al sole! Non sei ancora stato colpito, quindi trasformati e sarai al sicuro! Tyler, dove essere finito? I tuoi amici sono scappati mentre giocavano a nascondino! Ma dopo aver eliminato te, li ritroverò! E allora? Sono qui per salvare i miei amici! Yuri, che aspetti a presentarmi? Ah, questo è Lofer! Credo che tu abbia già conosciuto la sua gemella, Leecher! Esserci due mostri uguali! Complimenti! L'uomo delle caverne ha imparato a contare fino a due! Io mostrare cosa ho imparato! Essere tempo dei Morpher! Caricatore Dino, pronto! Caricatore Steco, attivato! State nel potere! Io ho combinato questo guaio, io sistemarlo! Energia! Tirire il freno, Mirtinnone! Essere forte più di sorella! Io sono ancora più forte di lui! Stenti le tue! Anceio Dino! Le tue patetiche armi non ti salveranno! Ho ancora il mio pallone da spiaggia! Ma qui non essere spiaggia! Prendi tu! Ho dimenticato di dirti che è il tuo vivo! Troppo forte! Non riuscire da solo! Avrei bisogno... Koda! Ciao! Ehi ragazzi! Sapete cosa c'è di meglio di una vacanza? Una vacanza Dino Super George! Sì! Finalmente voi essere qua, amici! Hanno finito di giocare a nascondere! Ma cosa? Dove andate? Che forza ragazzi! Prendete le gonnelline! Oh no! Ancora effetto di raggi! Yuhuu! Power Rangers Dino Super Charge! Balliamo la ruta! Ballete fino all'esperimento! Tocca a noi! Giard, bless you! Mentre i tuoi amici ballano, noi giochiamo! No! Io fare sul serio! Non ho salvato mia famiglia da mostro come te! Io salvare miei amici! Scudo Stego! Corpo! Rialzati subito! L'opera! Va bene! Allora mi eredgo da solo! Attivare Megazord e Plessio Charge! Megazord e Plessio Charge attivato! Megazord e Plessio Charge pronto! Ehi! Nessuno ha il diritto di interrompere la mia vacanza! Lo pagherete! Ci siamo Plessio! Tocca a noi! Come ti permetti? Braccio cono gelato a tatturodonte a tre costi! Non mi piace il cono gelato! Sciabola Super Acceleratore Dino attivata! Caricatore Dino in testa! Sciabola Super Acceleratore Dino Pugno Missile Finale! La peggior vacanza della mia vita! Mostro eliminato! Passiamo alla cosa più importante! Le lenti vanno allineate perfettamente ai raggi del sole! Funziona! Ma cosa? Una collana di fiori! Gonne hawaiane! E cosa stiamo facendo? Forse stavamo ballando! Dovrai cavartela da solo, Blue Ranger! Oh no! Coda! Ragazzi! Essere svegli! Sì, siamo tornati! Sei Power Rangers! Voglio capire! Cosa c'è successo? E soprattutto perché queste gonne hawaiane? Ecco, veramente essere una lunga storia... Ehi, Babbeo Blue! Tu e i suoi amici la pagherete cara per aver annientato mia sorella! Andiamo via! Prima o poi mi vendicherò! Seguiamoli! Correte! Tutti li abbiamo seminati! Sbagliato! E questa volta non sfuggire! Forza, Vivix! Mettete fine alla loro vacanza! Che ne dite? Di ballare un po'! Shaddy! Rotazione combinata! Ma perdino lacchica! Facciamo un passo avanti! Non avete speranze! Ha ragione! La vacanza gli ha fatti diventare bene! Andiamo via! Lasciami stare, brutto cavernico! Ballare con me? Caricatore di non innescato! Attivato! T-Rex Supercharge pronto! Ankylo Paki attivato! T-Rex Supercharge e formazione Ankylo Paki pronto! Nessuno può fermare un mostro cattivo come me! Zord Paki! Palla distruttiva! Attento al cavernicolo! Chi semina vento raccoglie tempestri! Trafica T-Rex Supercharge! Colpo finale! La mia vacanza ti disse qui! Dillo tu, Koda! Mostro eliminato! Hai preso lo spazzolino da denti? Non mi serve! Non ho i denti! Dove state andando voi due? Ci concediamo finalmente una vera vacanza dopo il duro lavoro che abbiamo fatto con i Power Rangers! Pensate che perdere tempo a giocare con i Rangers senza conquistare nemmeno un Energemma sia... Un duro lavoro? Questo sarà davvero un lavoro pesante! Pulizie di fondo! Cosa? Subito! Master Eccle! Abbiamo già comprato biglietti per le Hawaii! Vivix! Prendete il costume da bagno! Partite per una vacanza! Voi due non dovete fare altro che tirare a lucido tutta la nave! Mai disobbedirti, nonno. Io credere tu fatto regole senza motivo. Invece fatte per proteggere nostra tribù. Anche se non essere più qui... Tu sempre mio eroe. Ragazzi, abbiamo ristabilito la comunicazione con il Silver Ranger. Arriviamo. Messime notizie, colleghi Rangers. L'Energemma Oscura è ricomparsa. Oh no! No! Cos'è l'Energemma Oscura? Le vostre Energemme hanno origine dal bene più puro, ma quella Oscura è stata generata dal male assoluto rimasto dopo la creazione. Bisogna proteggere l'universo dalla sua grande malvagità. Ora che ho scoperto dove si trova, intendo distruggerla. Questo non è possibile. Se mi date le informazioni che riguardano i vostri Zord e Megazord, sono sicuro che riuscirò a eliminarla. Gli diamo quelle informazioni. Non è pericoloso. Se non facciamo niente, rischiamo che l'Energemma Oscura distrugga il passato, il presente e anche il futuro. È la verità, amici. Comincia a trasferire i dati. Potrebbe essere la nostra unica possibilità. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Tutte a tutti. elements racconti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.